Menù per sfamare il lupo. Primo il vento, in tutte le sue declinazioni, leggero, profumato o tagliente, energico e virile, timido e indeciso, fastidioso o suadente, il vento, sempre. Poi gli alberi, slanciati, larghi, gli alberi che si muovono e ospitano segreti e nidi e gemme. E foglie che danzano nel tempo che ritorna. Neri contro il cielo grigio, o quelli dorati, i tigli e i castagni, i pioppi, i platani, le betulle, i salici, i frassini, gli ontani, ma anche le tuie, le magnolie. Sostano in una pace inclinata. Stanno, pazientemente. Quindi i gatti. Silenziosi, profumati e liberi, ombre inquietanti dietro i mobili, i gatti e i loro sguardi sghembi, che leggono tra le righe, battono il tempo nelle pause, in levare, rincorrono l'invisibile e annusano i lembi dei sogni. I gatti, mio cuore, mio palpito, mio linguaggio sospeso, fremito, riposo. Infine, quel segreto che passa tra la gente, soffie che schiude, che forza con dolcezza e apre. Lo sguardo di qualcuno che si ferma nel tuo, lo sfarfallio che disordina il battito, il tocco o l'odore di un posto condiviso. Quello sì, proprio quello, quel mistero. Quello.